Buonasera a tutti e benvenuti. Io mi presento, sono Fabio Braido, sono segretario del Circolo del Partito Democratico di Vittorio Veneto. Vedo con piacere che ci sono amici in sala che saluto con affetto e vedo altri volti che non conosco, ma che ringrazio cordialmente per aver aderito a questa iniziativa, che è la nostra prima iniziativa pubblica da quando sono stato eletto segretario agli inizi di dicembre 2021, quindi poche settimane fa. Vorrei subito presentarvi e dare il benvenuto anche ai nostri relatori di questa sera. Comincio da Chiara Marangon, che è innanzitutto un'amica e presidente dell'Associazione Nazionale Partigiani d'Italia. Giacomo Possamai, capogruppo del Partito Democratico in Regione Veneto e grande lettore. Questa sera avremo l'occasione di capire anche questa definizione di che cosa sia un grande lettore. Matteo Colodel, professore di storia e filosofia presso il Liceo Flaminio di Vittorio Veneto. Sandro Denardi, costituzionalista e professore associato in istituzioni del diritto pubblico all'Università di Padova. Roger Demenec non è potuto intervenire e dall'audio video che sentiremo più tardi capiremo anche il motivo, ma forse ve lo potrete anche immaginare il motivo per cui non può presenziare. Parlamentare ed esponente del Partito Democratico. Per ultimo, ma non ultimo, il professor Pietro Panzarino, giornalista e vice direttore di Oggi Treviso, nonché ideatore di questa serata, di questo approfondimento sul ruolo, le prerogative e le funzioni del Presidente della Repubblica, che è in procinto, come sappiamo, di essere rieletto. A partire da lunedì prossimo, 24 gennaio, ci sarà la prima votazione. La premessa di questa serata è che il Quirinale è da sempre un simbolo dell'identità e dell'unità nazionale. Quindi questa non è una serata per decidere quale sia il miglior candidato. Lo spirito che ci ha animato nel promuovere questa serata, questo incontro, è stato quello di capire e sapere di più di una figura che storicamente ha sempre unito il nostro Paese, al di là delle divisioni politiche e delle tattiche politiche. Come comunità abbiamo bisogno di riferimenti e di simboli attorno a cui stringerci e sentirci in qualche modo più al sicuro e protetti, soprattutto in questo periodo di pandemia. E sicuramente la figura del Presidente della Repubblica esprime proprio questo simbolo. Grazie, passo la parola al professor Piero Panzarino. Grazie Fabio, nostro segretario, grazie anche a voi che avete accolto l'invito. E l'iniziativa è nata spontaneamente proprio durante l'insediamento del nuovo direttivo di Vittorio Veneto. E abbiamo pensato che il dibattito nazionale in questo momento riguarda ruolo e funzione del capo dello Stato, del Presidente della Repubblica, per cui è opportuno che si possa fare un ragionamento, una riflessione per capire meglio esattamente quali sono le competenze, il ruolo del Presidente della Repubblica in Italia, anche perché si parla di fisarmonica in funzione dei poteri del Capo dello Stato e sicuramente ogni Presidente dà il suo taglio al suo settennato. Noi abbiamo avuto la fortuna con l'ultimo Presidente Mattarella, Sergio Mattarella, di avere un uomo che è conosciuto, è rispettato, è ben voluto, è apprezzato a tutti i livelli, non soltanto in Italia, ma anche a livello europeo e anche a livello mondiale. E
in questa mia breve introduzione vorrei ricordare che Mattarella è stato ospite nel nostro territorio trevigiano per 2 volte. E una prima volta, leggo da un testo storico di carattere legato un po' al nostro territorio, e praticamente si dice nel testo a cui ho attinto la notizia che l'allora vice segretario della DC, Sergio Mattarella, sottolineò nel convegno organizzato dalla Democrazia Cristiana a Monastier il 7-8 dicembre 1991, convegno organizzato voluto da Tina Anselmi. Il vice segretario Mattarella, diciamo così, dal punto di vista letterale è questo il passaggio, sottolineò la laicità dell'impegno politico dei cattolici democratici, valido soprattutto sulla base dell'esempio di Sturzo e di De Gasperi, evitando l'illusione, all'epoca molto facile, nella generale caduta dei valori, di affidarsi alla Chiesa per avere da essa risposte esaustive sulla convivenza sociale. Il secondo incontro nel nostro territorio è avvenuto il 25 aprile del 19 in occasione della festa nazionale con l'omaggio al Monumento dei Caduti e subito dopo al Teatro da Ponte, dove fu accolto da una grande e calorosa accoglienza dal pienone in teatro. E riporto brevemente quanto scrisse uno dei giornali, il Oggi Treviso, in seguito sulla visita di Mattarella, e riporta questi passaggi che adesso sono lieto, si rivolgeva al sindaco Tonon, per la mia presenza a Vittorio Veneto, che in qualche modo rappresenta il compimento dell'unità del territorio italiano. Il 25 aprile rappresenta la reazione del popolo contro l'oppressore nazifascista, oltre che la festa di San Marco. Significa festeggiare il ritorno alla libertà e alla democrazia e la conclusione di una guerra ingiusta. La partecipazione popolare sta a significare che, virgolette, non vogliamo né possiamo dimenticare la libertà da garantire alle future generazioni. Si tratta di un dovere morale da cui non si può prescindere nel ricordo della storia recente. La fine della guerra, la nascita della Costituzione repubblicana del 2 giugno 1946, il ritorno alle elezioni libere del 1948 continuano a suggellare la dignità umana che intende favorire la collaborazione tra i popoli, a non credere alle menzogne del fascismo che mandò tanti giovani a morire per un certo delirio di onnipotenza. Gli ideali del fascismo non avevano nulla in comune con gli ideali del Risorgimento e della Prima Guerra Mondiale. L'8 settembre 1943, dopo una lunga agonia, significò la fine delle illusioni. Prima di concludere, ha voluto ringraziare Tina Anselmi, con cui il presidente Mattarella aveva lavorato a stretto contatto in Parlamento. Il presidente Mattarella ha concluso con un buon 25 aprile. E il cronista così dice: e tutti i presenti si sono alzati in piedi e hanno applaudito Mattarella, un presidente della Repubblica che oggi ha vestito i panni anche dello storico raffinato. Ecco, questi sono i 2 momenti in cui è stato Sergio Mattarella qui nel nostro territorio, e adesso lancio la palla al professor De Nardi, perché quella mattina, purtroppo in un primo momento il professor De Nardi
era incerto se rendere pubblico quello che gli è capitato. Mentre era a teatro è stato avvicinato da, non so, sicuramente sarà stato un maresciallo dei carabinieri o della polizia, e questa persona dice al professor De Nardi: guardi che il presidente Mattarella la vuole incontrare. Per cui adesso ci dirà lui con quale stato d'animo si è incontrato col presidente Mattarella. E volevamo anche far vedere la fotografia di questo incontro, purtroppo è arrivata all'ultimo momento la fotografia e non siamo stati in grado di farlo. Però Sandro, per favore, ci racconti un poco come è andato e poi da costituzionalista entriamo in medias res sulla funzione della Presidenza della Repubblica. Grazie Sandro. Grazie professor Panzarino, buonasera a tutti intanto. Un ringraziamento lo rivolgo anzitutto al segretario del Circolo del Partito Democratico e al Circolo tutto per l'invito che mi ha rivolto ad essere qui con voi questa sera. Ecco, il professor Panzarino mi ha preso in contropiede, ma insomma non è nuovo a ciò, e sì, ho avuto l'onore di poter incontrare il Capo dello Stato in occasione della sua visita qui a Vittorio Veneto, e quindi ho avuto un colloquio privato con lui a Ceneda, quindi quando stava terminando la sua visita qui a Vittorio Veneto. Mi pare che le prassi, e comunque a prescindere dalle prassi, personalmente non ritengo opportuno rivelare il contenuto del colloquio che ho avuto per una forma così di rispetto e di salvaguardia della riservatezza. Finora appunto questa notizia non è neanche mai stata resa pubblica, in un'epoca in cui tutti fanno le corse a pubblicare sui social media ciò che avviene e che li riguarda in tempo reale, e certamente incontrare il Capo dello Stato non è, almeno per me, insomma, un'evenienza rutinaria, diciamo così. Ecco, nel mio caso ho voluto mantenerla riservata, e quanto al contenuto voi mi perdonerete, ma preferisco, ecco, non rivelarlo. Posso solo dire, e poi però passo oltre, che è una persona che sa mettere grandemente a proprio agio il proprio interlocutore, e questa è una delle doti del presidente Mattarella. Detto questo, entro un pochino in medias res, come diceva il professor Panzarino. Intanto un complimento per l'iniziativa di questa sera, che mi pare essere originale, almeno per quel che mi risulta. Non mi pare che ci siano iniziative analoghe sul territorio, e comunque è un'iniziativa indubbiamente opportuna, a prescindere dalla mia presenza evidentemente. Perché è importante che di questa tematica, di questo appuntamento istituzionale volto appunto ad eleggere il Presidente della Repubblica, si parli con la cittadinanza? Perché è importante coinvolgere la cittadinanza su un tema come questo? In fondo si potrebbe essere indotti a pensare che sia una questione che riguarda chi sta dentro i palazzi, che riguarda i partiti politici, che riguarda la politica, che riguarda poi coloro che sono chiamati a mettere nero su bianco in una scheda, qui a cominciare dal consigliere regionale Giacomo Possamai qui, che mi affianca, il nome, e poi si fa la conta e si vede chi. Si potrebbe pensare che sia un fatto istituzionale che riguarda, come dire, le stanze del potere. No. O comunque gli addetti ai lavori. Non è così, non è così. Si potrebbe anche essere indotti a ritenere che in fondo nel nostro ordinamento, e l'ho sentito affermare qualche sera fa in uno dei tanti talk show che sono dedicati all'argomento, che in fondo il Capo dello Stato nel nostro ordinamento ha un valore tutto sommato simbolico, partecipa, è stato detto, a molti funerali di Stato, taglia nastri, è questo un po' il ruolo del Capo dello Stato. Ecco,
Chi fa affermazioni di questo genere, oltre a dimostrare una scarsa conoscenza della Carta Costituzionale, ecco, non ha contezza di quello che è il ruolo, il peso nel nostro sistema costituzionale del Capo dello Stato. Un peso, ripeto, che riguarda non solo le istituzioni, ma riguarda ciascuno di noi come cittadino. Anche se, come ben sappiamo, i cittadini in quanto tali non sono chiamati, non concorrono ad eleggere il Capo dello Stato. L'elezione del Capo dello Stato nel nostro ordinamento è indiretta e rimessa ad uno speciale collegio elettorale, il Parlamento in seduta comune, quindi Camera dei Deputati e Senato della Repubblica, integrato dai 58 attualmente delegati regionali. Perché è uno degli appuntamenti politici ed istituzionali invece di massimo rilievo, anche per il cittadino, ripeto, anche per il cittadino, e rispetto al quale non possiamo restare indifferenti. E per farvi comprendere il senso delle mie parole, mi permetto di rievocare e leggere brevemente un passaggio di un intervento che nel secolo scorso un grande giurista, componente dell'Assemblea Costituente ed esponente del Partito d'Azione, Piero Calamandrei, ebbe ad esprimere in un discorso che rivolse agli studenti milanesi nel 1955. E lui in quell'occasione disse, sono affermazioni di carattere generale che però, ripeto, riguardano anche il tema che ci riguarda, disse testualmente, e qui vedo anche presenti alcuni giovani e quindi le rivolgo particolarmente a loro queste parole, facendo le mie, disse che, cito testualmente, una delle offese che si fanno alla Costituzione è l'indifferenza alla politica, l'indifferentismo. La politica è una brutta cosa, che me ne importa della politica? Quando sento fare questo discorso, sono sempre parole di Calamandrei, mi viene in mente quella vecchia storiellina che qualcheduno di voi conoscerà di quei due emigranti, due contadini, che traversavano l'oceano su un piroscafo traballante. Uno di questi contadini dormiva nella stiva e l'altro stava sul ponte e si accorgeva che c'era una gran burrasca con delle onde altissime e il piroscafo oscillava. E allora questo contadino, impaurito, domanda a un marinaio: «Ma siamo in pericolo?» E questo dice: «Se continua questo mare, il bastimento tra mezz'ora affonda». Allora lui corre nella stiva a svegliare il compagno e dice: «Beppe, Beppe, Beppe, se continua questo mare, tra mezz'ora il bastimento affonda». E quello dice: «Che me ne importa? Non è mica mio». Questo è l'indifferentismo alla politica. È così bello, è così comodo, la libertà c'è. Si vive in regime di libertà, c'è altre cose da fare che interessarsi di politica. La politica non è una piacevole cosa, però la libertà è come l'aria. Ci si accorge di quanto vale quando comincia a mancare, quando si sente quel senso di asfissia che gli uomini della mia generazione hanno sentito per 20 anni e che io auguro a voi giovani di non sentire mai, e vi auguro di non trovarvi mai a sentire questo senso di angoscia, in quanto vi auguro di riuscire a creare voi le condizioni perché questo senso di angoscia non lo dobbiate provare mai, ricordandovi che ogni giorno sulla libertà bisogna vigilare, dando il proprio contributo alla vita politica. Chiuse le virgolette. Perché ho citato questo passaggio? Perché il Capo dello Stato nel nostro ordinamento è il custode di quello scrigno prezioso che è la Costituzione repubblicana. Il suo è un ruolo che è stato configurato come un ruolo di controllo e di garanzia. È il garante politico della Costituzione. Egli rappresenta e garantisce non solo l'unità nazionale,
non solo è il garante dell'equilibrato esercizio delle competenze che spettano agli altri poteri dello Stato, o meglio alla Repubblica tutta, mi verrebbe da dire, ma concorre pure lui, capo dello Stato, pro quota, per quanto gli spetta naturalmente, a garantire i diritti e le libertà di ciascuno di noi, oltre a contribuire e a vigilare, per quanto di competenza, sull'adempimento dei doveri costituzionali, a cominciare da quello inderogabile di solidarietà politica, economica e sociale. Doveri di solidarietà che in questi 2 anni, permettetemi l'inciso, di pandemia, ho sentito evocare troppe poche volte. Ho sentito parlare molto di diritti, di libertà, scarsamente evocando quindi il dovere, tra l'altro qualificato come inderogabile, di solidarietà. Ma vado oltre. Insomma, nel nostro ordinamento il Presidente della Repubblica non è certo un re travicello, come aveva ipotizzato a suo tempo paventato Vittorio Emanuele Orlando. Tutt'altro. Il Presidente della Repubblica è, tra l'altro, anche il garante del corretto funzionamento dei rapporti fra cittadini e organi di governo ai vari livelli. Per comprendere il peso, il ruolo che effettivamente spetta al Capo dello Stato, bisogna certamente muovere da quello che è sancito a livello costituzionale. Ad esempio, l'articolo 87 elenca tutta una serie di attribuzioni. Ma attenzione, non ci si può fermare a questo, a ciò che è stato espressamente codificato. Bisogna andare oltre, bisogna conoscere le consuetudini costituzionali che si sono via via palesate, le convenzioni, le prassi, e conoscere un po' da dentro come funziona la Presidenza della Repubblica e il ruolo che il Capo dello Stato esercita per davvero. E qualche anno fa, nel 2013, la Corte Costituzionale, in una pronuncia molto articolata, ha avuto modo di sentenziare che la ricostruzione, sono parole della Corte, del complesso delle attribuzioni del Presidente della Repubblica nel sistema costituzionale mette in rilievo che lo stesso è stato collocato dalla Costituzione al di fuori dei tradizionali poteri dello Stato e al di sopra di tutte le parti politiche. Egli dispone di competenze che incidono su ognuno dei citati poteri allo scopo di salvaguardare ad un tempo la separazione e il loro equilibrio. Tale singolare caratteristica della posizione del Presidente si riflette sulla natura delle sue attribuzioni, che non implicano il potere di adottare decisioni nel merito di specifiche materie, ma danno allo stesso gli strumenti per indurre gli altri poteri costituzionali a svolgere correttamente le proprie funzioni, da cui debbono scaturire le relative decisioni. Alla luce di quanto detto, il Presidente della Repubblica rappresenta l'unità nazionale non soltanto nel senso dell'unità territoriale dello Stato, ma anche e soprattutto nel senso della coesione e dell'armonico funzionamento dei poteri politici e di garanzia che compongono l'assetto costituzionale. Si tratta di organo di moderazione e di stimolo nei confronti di altri poteri in ipotesi tendenti ad esorbitanze o d'inerzia. Esercita quello che la Corte stessa ha definito con formula significativa un potere di persuasione nei confronti degli altri poteri. Interviene nell'esercizio del potere legislativo in vario modo, interviene rispetto all'esercizio delle attribuzioni del potere esecutivo, interviene in qualità di Presidente del Consiglio Superiore della Magistratura per l'esercizio di attribuzioni che attengono all'esercizio della funzione giurisdizionale. Ebbene, perché ho fatto questi brevi cenni e concludo davvero per non rubare altro spazio? Per cercare di farvi comprendere
quanto siano importanti non soltanto sul piano interno, sul piano nazionale, ma anche, come accennava prima il professor Panzarino, anche rispetto all'Unione Europea, anche rispetto al piano internazionale, le doti, le qualità della persona che verrà eletta tra pochi giorni e verrà chiamata a ricoprire un ruolo per 7 anni, dunque per un periodo che non è certamente breve, è uno dei più lunghi previsti a livello costituzionale, e anche qui i costituenti hanno riflettuto adeguatamente prima di fissare questa durata, 7 anni. È un ruolo di grande prestigio, indubbiamente, che però, ripeto, non si risolve soltanto in ciò che appare nelle apparizioni pubbliche del Capo dello Stato. C'è un lavorio molto intenso, quotidiano, 7 giorni su 7, dietro le quinte, che vede coinvolto il Presidente, la Presidenza della Repubblica, lo staff di consiglieri di cui il Capo dello Stato si avvale. Quindi è molto di più di ciò che si potrebbe essere indotti a ritenere osservando soltanto le apparizioni pubbliche o leggendo gli atti formali che adotta il Capo dello Stato. Ripeto, un ruolo di grande prestigio, ma anche di grande responsabilità. Un ruolo rispetto al quale occorrono, ripeto, doti peculiari. Non tutti possono essere ritenuti idonei a ricoprire un ruolo del genere, che è un ruolo difficile, è un ruolo che richiede adeguata conoscenza del funzionamento politico ed istituzionale. Serve, in altre parole, competenza. Quando si tratta di eleggere il Capo dello Stato, anche quando si tratta, ma in particolare quando si tratta di eleggere il Capo dello Stato, occorre individuare una persona, uomo o donna che sia, naturalmente, competente. In questo caso uno non vale uno non vale l'altro o l'altra, no. Non è un problema soltanto delle istituzioni, no, ne va del nostro presente, ne va del nostro futuro, ne va del ruolo e dei rapporti del nostro Paese, del peso che esso ha e avrà in seno all'Unione Europea e nello scacchiere internazionale. E tutto questo, ripeto, avrà, piaccia o non piaccia, a ragione o a torto, ripercussioni anche sulla vita di ognuno di noi. Per il momento mi fermo qui, confidando poi di poter eventualmente aggiungere qualcos'altro. Grazie per l'attenzione. Grazie Sandro. Il programma prevedeva la presenza dell'onorevole Roger Domenech. Purtroppo questa mattina è risultata positiva per il Covid la figlia e quindi non può essere in mezzo a noi, però ci ha inviato, diciamo così, una sua riflessione di 7 minuti soltanto. Noi purtroppo non riusciamo a vedere, mentre attraverso la televisione quelli che stanno seguendo lo potranno anche vedere, noi lo ascolteremo, per cui a chi tocca facciamo partire l'intervento dell'onorevole Roger Domenech, a cui facciamo gli auguri perché sicuramente ci sta seguendo anche per la sua figlia. Grazie. Buonasera, innanzitutto devo scusarmi, non posso essere fisicamente presente a Vittorio Veneto insieme a voi per un motivo molto semplice. Questa mattina ho scoperto, insomma, che mia figlia è positiva al Covid e quindi è in isolamento.
Io per fortuna, avendo fatto sia la doppia vaccinazione che anche la terza, quindi aver completato il ciclo, non sono in isolamento, sono nella cosiddetta vigilanza attiva. Però mi pareva corretto, insomma, non correre dei rischi inutili e quindi non sono fisicamente per questo presente lì con voi. Purtroppo viviamo in questo momento, il Covid sta condizionando, come sappiamo, la nostra vita. È anche vero però che con la vaccinazione, con la terza dose, voglio iniziare proprio così, il rischio di stare veramente male è ridotto al minimo. Tanto è vero, insomma, che mia figlia stessa è positiva al Covid, ma è assolutamente asintomatica, sta benissimo, per fortuna. Detto questo, ripeto, grazie anche per avermi invitato a questo appuntamento sicuramente molto importante, significativo perché è un momento importantissimo per la vita della nostra democrazia, del nostro paese, della nostra Repubblica, e è un momento anche importante da un punto di vista, insomma, emozionale. Lo dico io che ho avuto la fortuna in questi miei 2 anni di mandato parlamentare di eleggere già 2 presidenti della Repubblica con modalità politiche completamente diverse. Nel 2013, subito dopo le elezioni, in cui il Partito Democratico aveva la maggioranza relativa in Parlamento, siamo arrivati a ridare il mandato al presidente Napolitano in un momento di grande confusione politica. Come sapete, c'è stato l'episodio della mancata elezione di Prodi, il partito con i vertici che si dimettono, e quindi un'elezione veramente molto confusa, direi. È venuto fuori proprio all'ultimo minuto la richiesta al presidente Napolitano di essere riconfermato per la prima volta nella storia della nostra Repubblica. Era ed è ancora a tutt'oggi la prima volta che un presidente viene riconfermato. Poi, dopo le dimissioni di Napolitano, nel 2015 invece un'elezione completamente diversa, fatta proprio di una grande mediazione politica, in cui siamo arrivati con una ampia maggioranza ad eleggere molto rapidamente, e devo dire anche senza tanta confusione, il presidente Mattarella, che posso dire, insomma, innanzitutto sia stato ed è ancora oggi un grande Presidente della Repubblica, che ha saputo gestire quella parte finale della legislatura, ma soprattutto questa nuova legislatura, quella nata dalle elezioni del 2018, riuscendo a comporre governi diversi, come sappiamo, un governo Lega 5 Stelle all'inizio, poi un governo 5 Stelle PD e poi questo governo delle larghe intese. E quindi veniamo a questa elezione. Un'elezione che anche questa volta è completamente diversa, insomma, a mio modo di vedere, rispetto alle altre 2 che ho vissuto da vicino. Perché è completamente diversa? Perché c'è innanzitutto, anche se da un punto di vista costituzionale questo intreccio non c'è però politicamente un intreccio forte fra il nuovo Presidente della Repubblica e la vita del governo. Perché siamo in un momento delicato della vita del nostro paese, siamo ad un anno poco più dalle prossime elezioni, che dovrebbero essere nel 2023, ma siamo soprattutto nel bel mezzo di 2 grandi sfide. Da una parte sconfiggere il Covid, che ancora oggi, insomma, il mio video messaggio ve lo testimonia, è presente nelle nostre comunità, in tutta Italia, in tutta Europa e nel mondo. E dall'altra rilanciare l'economia con il grande piano di ripresa e resilienza, che proprio in questi momenti deve prendere avvio. E allora questi 2 fattori fanno mettere assieme il fatto che il governo deve avere la solidità necessaria per andare avanti da una parte, il Presidente della Repubblica deve avere l'autorevolezza per sopportare e supportare questo governo nelle azioni future. Per quello dico, questa terza mia personale elezione è completamente diversa anche in questo caso da quelle che ho già vissuto. Come sempre però, lo dico, il nome giusto verrà fuori negli ultimi istanti, alla fine, come sempre. Come gruppo parlamentare, vi do un'informazione e una notizia, ovviamente noi ci troveremo in presenza, ovviamente con tutte le accortezze del caso, domenica sera alle 17 a Roma, proprio per avere le ultimissime notizie. Noi comunque abbiamo già solidalmente dato i nostri indirizzi nell'ultima direzione nazionale e il nostro segretario Letta è stato chiarissimo. Una presidenza autorevole,
della nostra Repubblica, sopra le parti, che non può essere un leader in primo piano di qualsiasi partito, ma una presidenza che soprattutto garantisca un patto di legislatura a favore e a vantaggio di tutti i cittadini italiani, che deve prendere in mano questa situazione anche da un punto di vista del governo e portare a casa questi due risultati che ricordavo prima: sconfiggere il Covid e rilanciare l'economia dentro il grande piano di ripresa e resilienza. Per fare questo quindi ci vuole un presidente autorevole, ci vuole una maggioranza larga, larghissima io direi. Dobbiamo prendere il perimetro dell'attuale governo e sicuramente portare a casa un nome condiviso. Ovviamente nomi divisivi come quelli che sono emersi nelle ultime settimane, e ovviamente non si può non citare il capo di Forza Italia Silvio Berlusconi, non sono accettabili. Lo ha già detto chiaramente tutti i nostri dirigenti, il nostro segretario Letta, ma non sono accettabili nessun nome. Non è accettabile nessun nome che ponga in essere una divisione delle forze politiche. Noi dobbiamo puntare a una maggioranza veramente larga, abbiamo anche il dovere di eleggere questo presidente velocemente, quindi nei primissimi scrutini, ovviamente negli scrutini a maggioranza assoluta dei componenti, dove c'è la possibilità concreta di portare a casa questo risultato, e su questo ci giochiamo una scommessa, un patto di legislatura forte, che deve vedere al centro proprio questa capacità che avrà il futuro governo di portare i risultati, perché dobbiamo anche ricordare che nel 2022 l'anno è molto decisivo, perché dovremmo portare a casa più di 100 obiettivi del PNRR per avere la garanzia che l'Europa poi ci dia e ci versi nel conto corrente delle casse del nostro paese le risorse che sono state pianificate. Guardate, siamo a pochissimi giorni dalla morte di un grande democratico come David Sassoli. Ecco, proprio ricordando quell'esperienza, quella caratura di livello internazionale e quella visione di futuro che ha portato David all'interno del Parlamento europeo, io credo che noi dobbiamo, proprio per rispettare anche quell'indirizzo che è stato dato dal Parlamento europeo grazie al lavoro di tanti e soprattutto di Sassoli, dobbiamo, come dicevo, portare a casa i risultati. Dobbiamo dimostrare anche questa volta che il paese Italia è un paese con la schiena dritta e che ha la capacità di gestire le tante risorse che sono state stanziate. Per fare questo quindi ci vuole un Presidente della Repubblica che abbia queste caratteristiche. Ovviamente, insomma, come è stato detto anche nell'ultimo vertice, nelle ultime dichiarazioni del nostro segretario, fare nomi oggi sarebbe un esercizio assolutamente inutile. Noi dobbiamo lottare perché tutte le forze politiche si mettano attorno a un tavolo e abbiano l'autorevolezza e anche la lungimiranza e la responsabilità per proporre un nome che ha quel profilo che abbiamo detto e per proporre insieme quel cosiddetto patto di legislatura. Se facciamo questa operazione facciamo un servizio a vantaggio dei cittadini, altrimenti sarà tutto più complicato. Poi una piccola parentesi la voglio aprire, perché sono con un videomessaggio per ridurre al minimo i rischi di contagio. Il Covid sta influenzando l'elezione del Presidente della Repubblica? Assolutamente sì, sta condizionando la capacità di incontro, la capacità di fare riunioni preliminari, sta influenzando e influenzerà anche la capacità di voto. Abbiamo votato la settimana scorsa un ordine del giorno, proprio mercoledì, che dice al governo, insomma a tutte le forze politiche, hanno voluto dire al governo e alla presidenza della Camera di fare tutto il possibile perché tutti i deputati, i senatori e i consiglieri delegati dalle regioni possano votare. E possono votare esattamente come succede quando un qualsiasi elettore che deve eleggere il sindaco di Vittorio Veneto o qualsiasi altra carica ed è in ospedale viene messo nelle condizioni di votare. Questo è uno sforzo che dobbiamo fare rispettando tutte le regole di precauzione sul Covid, ma come sapete si sta parlando del voto fuori dalla sede della Camera sul
sui cosiddetti parcheggi, un voto di cosiddetto drive-in. Adesso vedremo, perché ancora di certo la Presidenza della Camera non ha dato nessun tipo di indicazione, vedremo come sarà, ma anche questo è una cosa molto importante, e anche questa è un'assoluta particolarità rispetto all'elezione che facciamo oggi del Presidente della Repubblica. Un'elezione, chiudo su questo ringraziandovi e salutandovi di cuore, ringraziando il Circolo del Partito Democratico, il nuovo segretario di Vittorio Veneto e tutti gli amici che mi hanno invitato, dicendo una cosa: eleggere il Presidente della Repubblica è una grande, porta con sé una grande emozione, ripeto, io ho avuto la fortuna di farlo più volte, una grande emozione ma anche un grande senso di responsabilità, e spero che questo senso di responsabilità sia presente in tutte le forze politiche, che mettano prima gli interessi preminenti del nostro paese, dell'intera comunità italiana di uomini e donne rispetto agli interessi di parte. Se facciamo questa operazione, credo che potremo anche questa volta eleggere un presidente all'altezza della situazione, sullo stile di quello che abbiamo fatto con Mattarella, ma soprattutto mettere al centro, come dicevo, il bene dei nostri concittadini e la ripresa del nostro paese dopo un momento così drammatico, difficile, che ci ha contraddistinto nel momento del Covid. Buona serata a tutti, grazie ancora per l'invito e speriamo veramente di rivederci in presenza tra brevissimo e finire questo momento di difficoltà tutti assieme. Bene, grazie onorevole Roger Demenec, e noi adesso proseguiamo con l'intervento della Presidente dell'ANPI di Vittorio Veneto, la signora Maria Chiara Marangon. Grazie signora. Proprio perché l'ANPI è l'ANPI, non è un partito, è un po' inusuale la sua presenza qui, come è stato inusuale e una sorpresa l'invito, che però abbiamo accolto con favore, perché va nella direzione giusta. Va nella direzione giusta perché da tempo l'ANPI auspica un incontro con le forze politiche, con le forze sindacali, con le forze sociali, con i gruppi, le associazioni, proprio perché l'ANPI non si limita alla custodia, alla conoscenza e alla celebrazione del passato. Mi fermo e apro una piccola parentesi. La sto prendendo lunga, però mi è stata data libertà, per cui ma arrivo anche al Presidente della Repubblica. Dicevo, l'ANPI auspica da tempo una grande alleanza con tutte le forze che ho nominato prima, uno spazio pubblico antifascista che in nome dei valori costituzionali, e li elenco: libertà, uguaglianza, democrazia, solidarietà, pace. Li elenco perché sono parole che dentro hanno un significato, non sono retorica, e sono i valori, i pilastri sui quali si è fondata la Resistenza, che sono poi confluiti nella Costituzione. E auspichiamo di trovarci, di formare questa alleanza per immaginare un nuovo modello di società. Una società che superi le disuguaglianze, che fondi le sue scelte sul rispetto delle persone, dell'ambiente, in un'ottica di moralità e di solidarietà. Un'alleanza che serva anche ad aiutare a ristabilire la fiducia nella politica. Riprendo un concetto espresso dal professor De Nardi che mi ha preceduto. Ristabilire la fiducia nella politica, trovando dei punti di convergenza sui quali operare insieme per tentare di ridurre il divario fra politica e cittadini. È davanti agli occhi di tutti, mi sembra, ed è una cosa estremamente negativa.
bisogna ritornare proprio ad individuare quello spazio nel quale sia dato a tutti noi cittadini la possibilità di esplicare, di manifestare il nostro ruolo attivo, di rivitalizzare la partecipazione democratica, così come detto nell'articolo 3 della Costituzione. E poi anche un'alleanza che sia di stimolo ai partiti a riprendere il ruolo democratico di rappresentanza nostra assegnato loro dalla Costituzione. Non credo di offendere nessuno se dico che i partiti sono, non tutti, non è generale, ma sono poco autorevoli. Non esercitano più la loro funzione politica e spesso affidano a tecnici le scelte che dovrebbero derivare da un progetto di paese ben definito, condiviso da noi elettori e condiviso da eventuali alleati. Progetto di paese ancorato ai valori costituzionali, che non mi stancherò di ripetere, attraverso un'azione politica seria, pulita, consapevole e responsabile, ma anche uno stimolo all'azione politica generale. Anche qui riprendo un discorso già fatto, perché la politica ha bisogno di essere aiutata da noi a ritrovare il senso del suo compito, perché di fronte alla crisi economica e sociale che stiamo vivendo, allo svilimento del Parlamento, che è il luogo dove noi siamo rappresentati attraverso quelli che eleggiamo, ecco, di fronte a questa crisi la politica deve per forza ritrovare il suo ruolo. Ripeto anch'io quello che è stato detto, non si deve più sentir dire io non mi interesso di politica, qui non si parla di politica, non si deve fare politica. No, noi siamo la politica, se vogliamo che questo paese, questa società cambi. Il presente è caotico, è pericoloso. Io non ho, come dire, lo sento proprio, sento questa pericolosità, senza fare esagerazioni, però allo spettacolo che stiamo vedendo in questi giorni, in occasione dell'elezione del Presidente, non si può che provare amarezza, se non rabbia qualche volta. Ed è proprio questa la conseguenza di quello che stiamo vivendo. Si è smarrito il significato forse della figura del Presidente. E noi che come ANPI abbiamo come punto di riferimento la Costituzione, crediamo che uno dei problemi sia proprio che alla Costituzione non ci si affida più. Eppure basterebbe pensare a come è nata, a che significato intrinseco ha, a quale dovrebbe essere lo spirito che anima il Presidente della Repubblica, a chi dovrebbe essere e cosa dovrebbe rappresentare. La Costituzione, un documento che forse conosciamo tutti poco, eppure nel modo come è nata, nel periodo nel quale è nato, potremmo trovare delle analogie con il presente molto molto piccole, perché ricordiamo che cosa c'era quando l'Assemblea Costituente si è formata. Era un'Italia appena uscita dalla guerra, piena di macerie, piena di disperazione, eppure in quella disperazione, con la forza della volontà, si è riusciti a ricreare, a ricostruire il paese. Il progetto dell'Assemblea Costituente fu affidato a 3 sottocommissioni,
alle quali parteciparono i rappresentanti di tutti i partiti che si erano opposti al fascismo e avevano partecipato ai comitati di liberazione nazionale e alla Resistenza. Erano insieme cattolici, liberali, comunisti, socialisti, azionisti e riuscirono a delineare l'intesa programmatica. E l'aspetto incredibile di questo documento che uscì fu proprio che riuscirono a completarlo, pur con accese discussioni, con compromessi, fratture e superamenti. Si arrivò a redigere un documento non frutto di un inciucio, come si direbbe adesso: io ti do, però dopo tu mi dai, io ti concedo, però dopo tu mi concedi. Sicuramente qualche compromesso, qualche passo indietro, ma fu un progetto di democrazia per le generazioni future, perché era nuovo, era tutto nuovo. La Repubblica era appena stata votata, per cui c'era tutto da inventare. Per cui un progetto per le generazioni future che esprime però delle esigenze universali, esigenze che andrebbero bene in qualsiasi tempo e in qualsiasi spazio geografico ed intramontabili. Anch'io faccio riferimento a un padre costituente, lo stesso che ha nominato il professore Calamandrei, che disse: i principi di quel documento sono incisi sulla roccia di un patto giurato fra uomini liberi che si adunarono per volontà, non per odio, decisi a riscattare la vergogna e il terrore del mondo. E ancora Calamandrei, alla fine dei lavori dell'Assemblea Costituente, portando gli onori ai morti della Seconda Guerra Mondiale, ai partigiani, ai dispersi in Russia, a tutti i morti, onorandoli, disse alla fine di questo discorso: a noi è rimasto un compito più agevole, quello di tradurre in leggi chiare, stabili ed oneste il loro sogno di una società più giusta ed umana, di una solidarietà di tutti gli uomini alleati a debellare il dolore. Emerge dalla Costituzione un sentimento di armonia che pervade gli articoli e le disposizioni. E così lo si deve cogliere. E in questa unitarietà spiccano delle parole, come se fossero proprio dei riferimenti, delle luci. E sono parole e sono persona, dignità, democrazia, diritti, solidarietà, etica. Parole che vengono ripetute nei vari articoli. Parole che nascondono concetti e idee che cozzano con la parola fascismo, nominata una volta sola, e che sottintendono proprio il suo contrario. Non occorrerebbe neanche ribadire che la Costituzione è antifascista, ne è tutta permeata. I costituenti hanno sentito il bisogno di rovesciare completamente le categorie che caratterizzano il fascismo: uguaglianza e universalità dei diritti, divisione dei poteri, non più concentrati in un'unica persona, libertà individuali, ripudio della guerra. Il presidente del... Arrivo al presidente. Scusa. Il Presidente della Repubblica è il garante di tutto ciò, anche questo è già stato detto. Però essere garante della Costituzione vuol dire essere consapevole
che non è solo la legge fondamentale di un paese, ma è il patto con cui si stipula la condivisione di un insieme di valori, di principi, di regole essenziali che tutti devono osservare ed impegnarsi a realizzare quale sia il programma di ciascuna forza politica. Come già si diceva, al di là dei compiti assegnati dalla Costituzione, l'esplicazione degli stessi dipende dalla personalità dell'eletto, dalla elasticità di porsi secondo le circostanze, le sfide, naturalmente dalla sua biografia personale, dal suo prestigio politico, dalle sue competenze. Occorre che sia autorevole e che esplichi tutti i poteri che la Costituzione gli affida. E poi deve conoscerla, questa Costituzione, deve averla interiorizzata, perché deve servire da esempio a tutta la collettività, che deve riconoscere nella Costituzione il documento fondamentale. Deve essere anche consapevole che la mancata attuazione completa della Costituzione implica delle profonde implicazioni e che nei principi i costituenti avevano dato una forma di obbligo per il legislatore che non si è del tutto attuato questo obbligo. Pensiamo al lavoro, alla sanità. La piena conoscenza e la consapevolezza da parte del Presidente del significato profondo implica anche che sia chiaro il concetto di legalità, perché ciò che è prescritto dalla legge è obbligo e si collega all'etica, che è la coscienza di individui appartenenti ad una collettività. Deve avere a cuore la gravità della situazione attuale della politica, deve proprio prendersi a cuore la situazione del Paese. Questo è il Presidente, poi ancora due cose, poi chiudo, scusatemi. È già stato detto che deve essere garante dell'unità del Paese, deve essere anche garante dei diritti di ciascuno, perché tutte le persone sono diverse, ma devono essere uguali i diritti di orientamento sessuale, di idee sulla famiglia, di idee nei confronti della vita e della sua fine. Deve essere aperto ai cambiamenti, deve essere un europeista convinto di un'Europa dei popoli, con gli stessi valori della nostra Costituzione. Questo è il Presidente che noi dell'ANPI auspichiamo. Mi scuso se l'ho tenuta lunga, ma mi veniva così. Va bene, grazie. Proseguiamo adesso con l'intervento di Giacomo Possamai, capogruppo del PD nella regione e grande elettore. Un quarto d'ora, Giacomo, mi raccomando. Anche meno, cerchiamo di essere più brevi. Intanto grazie per l'invito e mi unisco insomma ai complimenti che ha fatto prima il professor De Nardi, perché in effetti raramente ci sono iniziative di questo tipo e sono iniziative molto utili, non soltanto a me che ho fatto un ripasso utile di diritto costituzionale dopo aver ascoltato il professor De Nardi da studente qualche anno fa, ma perché uno degli elementi oggi che davvero mancano sono spesso gli strumenti di conoscenza, e l'elezione del Presidente della Repubblica, essendo uno dei momenti più delicati in assoluto nella vita democratica del Paese,
è bene che venga conosciuto. Lo dico perché in queste settimane, insomma, nelle ultime due, da quando è emerso il fatto, insomma, che andrò a rappresentare il Veneto, meglio, la minoranza del Veneto all'interno dei grandi elettori, devo dire che una delle cose che mi ha più colpito è che tantissime domande denotano il fatto che è proprio un meccanismo più o meno sconosciuto, sia nella dinamica che raccontava prima molto bene ovviamente il professor De Nardi, cioè di come viene determinata anche solo la platea, e quindi per esempio questo tema del fatto che le regioni, tranne la Val d'Aosta che ne indica uno soltanto, indicano 3 rappresentanti, 2 di maggioranza e 1 di minoranza, in via consuetudinaria, diciamo così, sono il Presidente della Regione e il Presidente del Consiglio regionale per la maggioranza e tendenzialmente il capogruppo della principale forza politica o il Vicepresidente del Consiglio per le minoranze. Quindi dicevo, non soltanto nella parte di come avviene questa cosa qui e anche proprio di chi vota, ma anche del meccanismo elettorale e poi in tanti casi di che cosa il Presidente della Repubblica fa. Cioè, se ci pensiamo, per certi versi, anche perché il Presidente della Repubblica negli ultimi 25 anni, perlomeno, cioè da quando io ho avuto più la possibilità di seguire e di capire, ha avuto funzioni e momenti molto diversi. Cioè, Napolitano è stato un Presidente della Repubblica profondamente diverso da Mattarella e Ciampi lo è stato sicuramente diverso da come lo è stato Scalfaro, nel senso che davvero la delicatezza del ruolo, adesso mi avventuro, poi casomai il professor Nani mi corregge, ma la delicatezza del ruolo sta nel fatto che il Presidente della Repubblica deve al tempo stesso stare nei binari, cioè quello che si diceva prima, essere garante, stare dentro i dettami costituzionali e saper incarnare nel profondo quei valori, ma anche sapersi fare concavo e convesso in alcune fasi della vita politica del paese per determinare in alcuni casi saluto il segretario provinciale Giovanni Zorzi che nel frattempo è arrivato, a volte per determinarne la tenuta. Faccio un esempio su tutti. Nel 2011 Berlusconi Presidente del Consiglio, quando di fatto dopo la famosa lettera della BCE lo spread schizza come era schizzato, oltre i 500 punti, l'Europa fa capire che di fatto stava togliendo la fiducia sul piano finanziario all'Italia, Napolitano fa una forzatura? Probabilmente sì, cioè al netto di quanto sia emerso di quei giorni, quella è stata sicuramente una forzatura istituzionale, in parte nazionale, diciamo così, in parte condotta dentro i confini e in parte che nasceva appunto da una pressione, da una situazione complicata a livello europeo, ma senza quell'opera e quella capacità di moral suasion, diciamo, del Quirinale, noi non sappiamo cosa sarebbe potuto accadere nei mesi successivi. Abbiamo Monti che dice, quando incomincia a guardare i conti, guardate che arrivo a Palazzo Chigi e scopro che avevamo altri 2 mesi di liquidità per pagare i dipendenti pubblici, cioè dobbiamo affidarci poi a testimonianze di questo tipo, ma è per dire che ha un ruolo di tale complessità e anche di tale varietà che inevitabilmente per il tipo di azioni che sono richieste al Presidente della Repubblica deve riuscire a essere garante ma anche a intervenire, e il fatto di dover intervenire inevitabilmente porta a essere vissuto come una figura che innesca un'opinione, cioè per noi, e mi riferisco insomma al circolo del Partito Democratico, a chi vive la vita nel PD, è evidente che il giudizio su quella scelta non può che essere positivo. Viceversa c'è sicuramente un pezzo di paese che lì ha visto nell'azione di Napolitano, per citare Berlusconi, più o meno un golpe. Ecco, in questo senso sta, secondo me,
l'aspetto più complicato di quella figura e anche, di conseguenza, è per quel motivo che quella figura deve avere alcune caratteristiche anche personali, torno alla discussione, a quello che si diceva prima, in realtà da ambo le parti, assolutamente specifiche. E guardate, andiamo sui nomi e cognomi, posto che penso che non capiterà, ma Silvio Berlusconi, perché non sta dentro a queste caratteristiche? Non soltanto perché è stato per 20-25 anni il leader non di un partito politico ma di una coalizione in un tempo che ha vissuto sostanzialmente sul bipolarismo e quindi c'erano due blocchi. Dico non soltanto perché altrimenti la candidatura di Prodi nel 2013 pari è, perché non è che se li candidiamo noi va bene e se li candidano gli altri non va bene. Se il criterio è solo questo, vale per tutti. Ma perché al di là del tema istituzionale c'è appunto un tema personale, cioè come quella figura poi è in grado di incarnare quel ruolo e in che modo una figura con la storia, ma anche con l'attitudine nei confronti della vita politica del paese del tipo di Silvio Berlusconi può essere percepito come un garante, come una figura affidabile, come uno che riesce a tenere insieme e interpretare l'unità del paese. Lo dico perché il ragionamento deve andare al di là dello spirito di parte, perché sennò è evidente che i grandi elettori del Partito Democratico voteranno quello che gli piace di più, tendenzialmente iscritto al PD, i 5 Stelle fanno lo stesso ragionamento su uno che piace a loro e la Lega su uno che piace un altro ancora che piace a loro. Ma non può essere questo il criterio e non lo può essere tanto più in un momento in cui di fatto le forze politiche in campo si equivalgono, perché Salvini sta raccontando questa roba che ha la maggioranza dei grandi elettori. È molto discutibile, dipende dove si collocano alcune forze politiche, ma sostanzialmente i due blocchi si equivalgono. C'è in mezzo un gruppone difficile da collocare, c'è un gruppo misto con 110 persone. 110 vuol dire che il 10% dei grandi elettori non sono collocabili prima del voto, che se ci pensate è una cosa fuori dal mondo. Quindi in un'elezione come questa, in cui di fatto si parte assolutamente senza sapere chi è in grado di determinare il gioco, lo sforzo sull'unità deve essere ancora più forte e quindi la speranza, perché poi evidentemente i giochi si faranno a livelli più alti, si faranno fra i segretari di partito, ma la speranza davvero, e al di là della speranza, il messaggio necessario per il Paese in questo momento è che da quel voto esca un presidente che non prende 535 voti, cioè poco più di quello che gli serve per superare alla quarta chiama la maggioranza assoluta, ma serve un presidente eletto a larga maggioranza. Perché oggi, in questo momento, sono abbastanza convinto che il sistema istituzionale non reggerebbe, nel senso che facciamo che una delle due, ma facciamo finta anche che ci si riesca, che sia uno di centrosinistra, dico, il punto è che dal giorno dopo come si fa a spiegare che resta in piedi un governo, che una legislatura deve durare un altro anno e mezzo? Allora in questo momento lo sforzo in quella direzione deve essere massimo e noi ci stiamo provando, lo sta dicendo Enrico Letta in ogni sede e in ogni momento possibile. Davvero la speranza è che questo, diciamo così, messaggio venga raccolto. Perché, e chiudo, che così cerco di stare nei tempi, l'altro elemento che veramente credo che ci farebbe del male è dare l'idea che per una settimana, 10 giorni, 2 settimane, la politica a Roma discute, vota, fa casino e non riesce in un momento in cui ha spiegato agli italiani, anzi non in un momento, dopo aver spiegato per 2 anni ai cittadini che è un momento difficile, che bisogna fare sacrifici,
che è durissima, che c'è la pandemia, che bisogna spendere i soldi del PNRR in tempo. Allora, tutte queste cose valgono per tutti, tranne che per il Parlamento. Diventa difficile da spiegare. E quindi se il Parlamento, in questo caso se le forze politiche devono fare la loro parte, questa volta la fanno fino in fondo se eleggono presto e con una convergenza trasversale vera un Presidente della Repubblica che sia garante di tutti. E credo che sia quello veramente di cui in questo momento il Paese ha bisogno. Grazie. Grazie a te Giacomo. Allora, concludiamo con il professor Colodel del Liceo Flaminio di Vittorio Veneto, e siccome siamo in ritardo, professore, per favore, alle 10 chiudiamo con il saluto del segretario provinciale. Va bene, allora io ringrazio innanzitutto il segretario del PD di Vittorio Veneto e il professor Panzolino per avermi invitato, e credo non consueta la presenza del docente di storia e filosofia, e quindi io cerco di dare il mio contributo, il cui punto di caduta fondamentalmente è quello che abbiamo già sentito da tutti coloro che sono intervenuti prima di me e che hanno insistito su dei punti sui quali anch'io insisterò, magari cercando di arrivarci però da una parabola diversa, ecco, di questo punto di caduta. Però il punto che secondo me vale la pena di sottolineare in questo momento è il fatto che, ecco, io la metterei così, provo a dare una lettura di lungo periodo di questo momento storico come un momento delicato, certamente, ma di una delicatezza quasi epocale, mi verrebbe da dire. Perché epocale? Perché secondo me in questo momento la Repubblica è chiamata a una dimostrazione di maturità, alla luce del fatto che in fondo, se non ci pensiamo, questa Repubblica è una Repubblica relativamente giovane. Ecco, direi che è una Repubblica nella sua fase di uscita dall'adolescenza. Un'uscita dall'adolescenza, perché faccio questo riferimento? Perché in fondo nella seconda metà del XX secolo la sovranità, sappiamo, no? È stata una sovranità limitata, fondamentalmente del popolo italiano, limitata dalle ideologie e dalla logica dei blocchi. E in fondo negli ultimi 3 decenni anche qui abbiamo una sovranità limitata, in questo caso non tanto dai blocchi, quanto dal debito, se vogliamo, no? Dal debito che era stato accumulato e rispetto al quale le decisioni del Paese dovevano fare i conti anche con appunto una situazione internazionale che ci ha appena ricordato Possamai, quali conseguenze ha potuto avere anche in certi momenti della storia repubblicana. Adesso fondamentalmente questa tutela al quale era sottoposta la Repubblica fondamentalmente è finita. Da una parte sono finiti i blocchi, dall'altra anche la situazione del debito in qualche modo ha preso una piega diversa grazie a questo evento epocale che è appunto la pandemia, giusto? E i cambiamenti che ha determinato. E quindi in questo momento in cui è finita in fondo la tutela esterna della Repubblica, la Repubblica è chiamata a una scelta di maturità e di autonomia, di dimostrazione di autonomia, secondo me. Una dimostrazione di autonomia che è tanto più problematica nella misura in cui avviene in un momento io direi di crisi doppia. Ecco, da una parte, una crisi che possiamo vedere in 2 termini diversi. Da una parte, nel modo più evidente, nella crisi legata all'epidemia, che richiede effettivamente uno sforzo di solidarietà, per ritornare su un valore sul quale appunto abbiamo già sentito varie riflessioni questa sera, però richiede di prendere coscienza in fondo di quel terzo valore che di solito è un po' trascurato quando si parla, no, dei valori rivoluzionari fondativi dei regimi moderni, no? L'uguaglianza, la libertà, l'uguaglianza e la fratellanza. No? La fratellanza di solito è quella un po' trascurata, ma in fondo è
la solidarietà, no? Io con i miei ragazzi, a me piace molto insistere o comunque ragionare intorno a questo concetto della fratellanza e dell'idea che veicola questa metafora, no? L'idea che siamo tutti fondamentalmente un'unica famiglia, giusto? E che dobbiamo guardare all'altro come al nostro fratello, al nostro concittadino come al nostro confratello. La solidarietà è l'idea che il popolo è una grande famiglia fondamentalmente, no? E qui ci sono tutte le metafore della patria, della madre patria, eccetera, il padre e la madre. Ecco, quindi sì, una richiesta di solidarietà, una solidarietà che richiede a sua volta un coordinamento tra gli individui, giusto? Per essere solidali non si può andare ognuno per conto proprio, ma c'è bisogno di un coordinamento e un'organizzazione che dovrebbe, diciamo così, la cui struttura è data dalla forma democratica che abbiamo assunto, eppure ecco l'altro elemento di crisi, non c'è solo questa crisi, questa richiesta di solidarietà, c'è anche una crisi della rappresentanza e della democrazia rappresentativa nella quale ci troviamo in questo periodo, no? Lo vediamo per esempio nella partecipazione al voto da parte della popolazione che tende a ritirarsi da questo momento centrale del processo democratico. La vediamo in fondo anche dal modo in cui gli spazi di flessibilità e gli spazi di agibilità politica che la Costituzione lascia nella forma della Costituzione materiale del Presidente della Repubblica, il modo in cui questo Presidente della Repubblica nel corso del tempo ha assunto dei ruoli sempre più significativi rispetto a quello di mera rappresentanza, che forse ha potuto avere in alcuni momenti della storia repubblicana, ma che invece oggi vediamo quasi come un ruolo effettivamente cruciale in alcuni momenti di riferimento per tutti. Allora ecco che in un momento del genere, in cui la Repubblica è chiamata, secondo me, a una prova di maturità, un momento di crisi in cui c'è bisogno di una dimostrazione di autonomia, tanto maggiore quanto più appunto il momento è delicato dal punto di vista storico, tralascio ecco, la crisi della democrazia rappresentativa negli aspetti competitivi rispetto a altri sistemi di governo, penso alla Cina, penso alla crisi ecco, della democrazia rappresentativa, anche perché ci sono dei modelli di organizzazione sociale completamente alternativi a questa tradizione occidentale. In questo momento la richiesta, è qui il punto di caduta, è appunto di una figura che sia appunto, che possa essere un punto di riferimento in un momento di uscita dalla tutela e di dimostrazione di maturità e quindi una figura autorevole che possa, nel quale tutti i cittadini possano riconoscersi e possano riconoscere un ruolo di guida. Tradizionalmente da dove derivava questa figura? Quali erano le caratteristiche che facevano sì che il Presidente della Repubblica avesse questo ruolo di guida o nel quale ci si potesse tutti o la gran parte riconoscere? Era sicuramente l'esperienza della lotta alla dittatura, giusto? Al fascismo. È l'esperienza istituzionale, successivamente, anche per cause anagrafiche, chi aveva partecipato alla lotta di liberazione non era più disponibile, diciamo così, e oggi da dove può derivare effettivamente, oppure la competenza giuridica, noi abbiamo visto esperienza istituzionale e competenza giuridica, erano le caratteristiche che rendevano autorevole un presidente, o che hanno reso autorevole un presidente. Oggi dove possiamo ritrovare queste caratteristiche nelle quali appunto incarnate in una persona nel quale tutti si possano riconoscere? Io francamente faccio un po' di fatica, però sono appunto metto in campo questa e anche mi piacerebbe ascoltare il pubblico se avrà qualche cosa da dire a questo riguardo.
in chi possiamo vedere come figura di riferimento che abbia queste caratteristiche, non lo so, è appunto la domanda su quale io concludo il mio intervento e di nuovo ringrazio della vostra attenzione. Grazie professore. Allora concludiamo, perché avevamo pensato di chiudere per le 10, con il saluto del segretario provinciale. Grazie Piero, buonasera a tutti. Ringrazio il segretario Fabio, il Circolo di Vittorio Veneto per aver organizzato questo appuntamento. Credo che il compito di un circolo del Partito Democratico sia quello di appunto organizzare momenti che possano arricchire la nostra comunità, e una serata dedicata a questo tema credo che centri l'obiettivo, nel senso che ci permette a ciascuno di noi di poter tornare a casa con una maggiore consapevolezza di quello che è un passaggio così importante per la storia della nostra Repubblica. Ecco, io credo che sia importante, anche alla luce di quello che leggiamo nei giornali, nei social, quello che succederà dal lunedì 24 non è una lotteria o un concorso di bellezza. Non siamo i 1009 grandi elettori, Giacomo, Roger e i nostri rappresentanti non saranno chiamati a individuare una persona a cui dare un titolo onorifico, una medaglia al valore civile o un premio alla carriera. Si tratta di eleggere la più alta carica dello Stato. Si è detto bene, insomma, negli interventi dei nostri relatori, che ringrazio appunto per la disponibilità. La più alta carica dello Stato, stiamo parlando di una persona che assomma due poteri fortissimi, che sono quelli di sciogliere le Camere e di nominare il Presidente del Consiglio dei Ministri e, su proposta di questo, i ministri stessi, che governa l'organo più importante della giustizia, che comanda le forze armate. Insomma, quindi stiamo parlando di una figura centrale nel nostro ordinamento costituzionale. Però è bene ricordare anche un'altra cosa, visto che per ovvie ragioni, insomma, in questi giorni si parla tanto di Quirinale, di elezioni del Presidente della Repubblica. La nostra è una Repubblica parlamentare, quindi credo che sia giusto anche ricordare quello che si diceva una volta dei poteri a fisarmonica del Presidente della Repubblica, per cui si allargano nel momento in cui non trovano, diciamo, la sponda del Parlamento. Un Parlamento che funziona non ha bisogno di un Presidente che sia così protagonista, no? Che intervenga. E quindi è importante anche qui essere consapevoli, torno sempre al concetto di consapevolezza, del fatto di quanto importante sia il Parlamento, di quanto importante sia la rappresentanza, di quanto importanti siano i partiti per fare in modo che il Parlamento funzioni e che quindi possa avere appunto la garanzia di un funzionamento lineare della nostra democrazia. E quindi torno a noi, al nostro circolo, anche in occasioni di questo tipo, col lavoro che si fa sul territorio ogni giorno. Noi lavoriamo appunto per fare in modo che i partiti tornino ad essere quel fulcro, così come avevano pensato i padri costituenti, e fare in modo anche di agevolare il lavoro del Presidente della Repubblica stesso. Quindi bene per questa serata, vi ringrazio ancora, mi pare che insomma i contenuti siano stati assolutamente profondi, articolati, e ringrazio tutti voi per la vostra presenza. Grazie ancora. Grazie segretario, grazie a tutti, siamo rimasti con 5 minuti soltanto rispetto a quello che immaginavamo. Grazie ancora al segretario e facciamo chiudere a lui, visto che è il... Vi ringrazio di aver partecipato, ringrazio anche le persone che comunque hanno contribuito anche fattivamente a poter realizzare questo evento, e contiamo di realizzarne ancora in futuro, evidentemente su altri temi. Grazie.